Enzo, vado! Vado, vado, vado! Sempre pervistato. Vado, vado, vado! Vado, vado! Vado, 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 vado! Vado, vado, vado! Vado, vado, vado! Vado, vado, vado! Vado, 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 vado! Vado, vado, vado! Vado, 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 vado! Vado, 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 vado! Vado, vado, vado! Vado, vado, vado! Grazie. Grazie a tutti. Ci vedono i locali. Ci vedono i locali. Ci vedono. Ci vedono i locali. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.